Grazie a tutti Mi rendo conto che non tutti fra voi hanno l'adeguata esperienza Ma francamente nessuno di noi ha mai affrontato una situazione di questo tipo finora Non avrei chiesto a nessuno di voi di compiere questo salto Se non avessi totale fiducia nelle vostre possibilità di successo Il vostro coraggio non sarà mai necessario quanto oggi Ancora noi l'extra del rete È un fantastico Higuain Higuain Leve sono sul testo Deve Al volo Cagliacone La sentenza Cagliacone De Palavital Spetta da Bojamsik Oh Pogba Vivi da Guain Un fantastico Non distruggono Andate per l'onore Per il nostro futuro Abbattetelo Abbattetelo Perdita Al solito Io sono un uomo di campo Io so cosa vuol dire combattere per vincere Io sono un uomo di sport Io so cosa significa vivere nel dunque Leggere negli altri le due stesse speranze Io so cosa significa avere un sogno comune Che trovassero un passo da realizzarlo Io con questi pensieri che attraversano le vostre menti Le paure che dovete vincere Io ci sono stato Io so che potete farcela Che farete di tutto Che sentite che vi siamo vicini Adesso ragazzi Adesso è il momento Noi ci crediamo